L'infinito esprime il semplice significato del verbo, esprime cioè solo l'azione indicata dal verbo, senza specificare persona o numero. Esempi: sognare, guadagnare, correre, crescere, dire, capire. In italiano l'infinito ha due tempi, uno semplice, il presente, e uno composto, il passato. Il presente è la forma base dei verbi e di norma è formato dalla radice del verbo e dalle desinenze are, ere e ire, a seconda della coniugazione alla quale appartiene il verbo. Esempi: amare, leggere, uscire. Il passato è formato dall'infinito dell'ausiliare essere o avere, a seconda di quello che il verbo richiede, e il participio passato del verbo. Esempi: avere amato, avere letto, essere uscito. Di norma la forma che si trova nei lemmi dei dizionari è quella dell'infinito presente. L'infinito si usa sia nelle frasi indipendenti sia in quelle dipendenti. L'infinito presente nelle frasi indipendenti si usa al posto dell'imperativo affermativo negativo per esprimere un ordine, un divieto o per dare istruzioni. Esempi: allacciare le cinture, non fumare, mettere in forno a 180 gradi per 40 minuti. In frasi interrogative ed esclamative per esprimere un dubbio o una contrarietà. Esempi: che dire, io dormire in quel letto? Bere un tè caldo ad agosto? No, grazie. E per dare vivacità alla narrazione, specialmente con l'avverbio ecco. In questo caso è detto infinito narrativo. Esempi: ecco ritornare in testa alla corsa la campionessa, e tutti lì a combattere per la libertà. Nelle frasi dipendenti il presente si usa invece per esprimere un'azione che avviene contemporaneamente o successivamente rispetto a quella della frase reggente. Esempi di contemporaneità: credo di essere colpevole, credevo di essere colpevole. Esempi di posteriorità: spero di arrivare in tempo, speravo di arrivare in tempo. L'infinito passato si usa nelle frasi dipendenti per esprimere un'azione che avviene prima di quella espressa nella frase reggente. Esempi: penso di avere mangiato abbastanza, pensavo di avere mangiato abbastanza. L'infinito si usa inoltre dopo i verbi modali o servili, potere, dovere, volere, e dopo i verbi fraseologici come stare per, cominciare a, cercare di, provare a e così via. Esempi: potresti studiare di più, dovevo leggere le istruzioni, volevo pranzare al ristorante, sta per piangere, comincia a nevicare, prova a remare con più forza. L'infinito, oltre a svolgere una funzione verbale, può essere usato anche come nome. In questo caso ci troviamo di fronte a un infinito sostantivato, che a volte può essere preceduto dall'articolo determinativo o dalla preposizione semplice o articolata. Ecco alcune frasi. Educare un figlio è spesso difficile. Il fumare è dannoso per la salute. Mi fa rabbia l'aumentare dei prezzi. Preoccupati del passare del tempo. Quando un verbo all'infinito è accompagnato da un pronome atono, mi, ti, lo, la, ci, vi, li, le,
Il pronome va messo subito dopo l'infinito e forma con esso un'unica parola. In questo caso l'infinito perde la E finale. Esempi: spero di incontrarti di nuovo, non riesco a perdonarlo. È da ricordare che l'infinito è un modo verbale indefinito, come il participio e il gerundio. Riportiamo ora 2 tabelle con le forme dell'infinito presente e passato, prendendo ad esempio verbi delle 3 diverse coniugazioni. Nella prima, con verbi che si coniugano al passato con l'ausiliare avere, nella seconda invece con verbi che si coniugano al passato con l'ausiliare essere. Prima tabella: infinito presente, parlare, temere, dormire. Infinito passato, avere parlato, avere temuto, avere dormito. Seconda tabella: infinito presente, arrivare, sedere, partire. Infinito passato, essere arrivato, essere seduto, essere partito.